Siamo con Luca Taravella, oggi decisivo, grandissima prestazione, una vittoria sofferta contro la Calvarese. Innanzitutto grazie mille, un'ottima prestazione, abbiamo meritato, abbiamo avuto due o tre occasioni per andare prima sul 2-0, poi l'abbiamo chiusa a 20 minuti dalla fine. Dedico il gol alla squadra e soprattutto a Biggi e a Occhi Pinti, miei grandi amici che mi hanno dedicato al coro dopo il gol.